Ben ritrovati in questo canale. In questo video di oggi vi vogliamo mostrare la semplicità e la facilità per installare i sensori di retromarcia o di parcheggio sulla vostra autovettura. Andiamo a vedere il contenuto del kit che andiamo ad acquistare. La centralina, abbiamo il cicalino e questi sono i sensori che andremo ad applicare sul paraurti. Eccoli qua, sono quattro. Questa è la punta che troveremo in dotazione nel kit per forare il paraurti. Invece sono queste le quattro piastre che andremo ad incollare dietro il paraurti per poi inserire il sensore. Comunque lo vedremo nel montaggio. Quando li acquistiamo, i sensori sono sempre di colore nero. Se vogliamo, possiamo verniciarli del colore della macchina. Ora smontiamo il paraurti facendo attenzione alle parti che sono fissate ad incastro, soprattutto nei lati, in corrispondenza dei parafanghi. Nella parte posteriore del paraurti troveremo già segnato dove dobbiamo forare. In caso contrario, decidiamo noi dove è meglio montarli. Magari guardiamo le auto che ce li hanno di serie per avere un'idea. Qui, essendo in una carrozzeria, per forare usiamo un foraplastiche che ci consente di fare prima e di avere un taglio più preciso. Un consiglio che vi diamo è di provare la fresa su una plastica qualsiasi e non direttamente sul paraurti, per vedere come usare al meglio l'attrezzo. Come abbiamo detto prima, noi per forare usiamo un utensile professionale e vi mostriamo come funziona. Ora prepariamo i sensori che abbiamo verniciato. Nella scatola che abbiamo acquistato troviamo le guarnizioni in silicone, nere o chiare. Decidiamo noi quale montare. È il momento di inserire i sensori nella placca adesiva che poi andremo ad attaccare al paraurti. Ricordiamo che ogni sensore ha il suo lato. Troveremo la scritta sul filo il posto dove lo andremo a montare. Puliamo accuratamente dove andremo ad incollare i supporti.
In caso di temperature basse, scaldiamo il supporto con un phon per permettere al biadesivo di incollare meglio. Non facciamo l'errore di fissare prima il supporto senza il sensore, perché il foro è talmente perfetto che non ci consente margine di errore. Andiamo a montare il paraurti sull'auto dopo aver individuato un foro dove far passare tutti i fili. Colleghiamo i cavi rispettando le indicazioni che troviamo sul filo e sulla centralina. Infine, il cavo del cicalino e quello della corrente. Andiamo a collegare il filo rosso del positivo al filo della lampada di retromarcia e quello nero lo colleghiamo a massa sotto una vite della carrozzeria.